Ciao a tutti amici del Leone, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Leone e le opportunità nascoste del mese di maggio 2025. Ok. Abbiamo la carta della stella, amici del Leone. Si può trattare di qualche intuizione che arriverà nel mese di maggio, potrebbe essere qualche desiderio, qualche sogno, è anche una carta collegata con la speranza, quindi può essere che a qualcuno ritorni la speranza per raggiungere un certo tipo di obiettivo. Andiamo a vedere di cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche la mia mail per le consulenze personalizzate, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale, uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. E poi trovate anche il link al seminario di approfondimento delle famiglie reali che si terrà a giugno 2025. Comunque ragazzi, io tutto quello che sono le promozioni, le novità, gli aggiornamenti, insomma, io inserisco sempre tutti i link dei video nella descrizione, quindi vi basta aprire la tendina fondamentalmente. Bene, andiamo a vedere qual è l'energia disponibile, cari amici del Leone, quali sono le opportunità nascoste per il mese di maggio. Queste sono un po' troppe. Allora, partiamo con un 2 di pentacoli, abbiamo un 5 di bastoni, un asso di spade, una torre, 4 di coppe, 6 di coppe e la sacerdotessa. Interessante ragazzi. Allora, partiamo da questo 2 di pentacoli che ho proprio l'impressione sia una carta che indica il doversi occupare di più cose, il dover mantenere in piedi più situazioni, più relazioni. Anche il 5 di bastoni è una di quelle carte che indica una grande attività. Andiamo a vedere il 2. Abbiamo un 3 di pentacoli e un 5 di pentacoli. Datemi un'altra carta per il 5. Abbiamo un 7 di pentacoli, una regina di bastoni e un 6 di bastoni. La sento come se fosse un'indecisione, come se fosse un qualche cosa del vado, faccio, vado avanti, lotto per quello che voglio. È come se mancasse o un riconoscimento o il benestare di qualcuno o come un input per iniziare questo nuovo progetto di cui ci parla il 3 di pentacoli. Andiamo a vedere il 5 di bastoni. 7 di spade e regina di coppe. Datemi una carta per il 7. 5 di coppe, ruota della fortuna e giustizia. È come se ci fosse una, diciamo, una visione un po'
diciamo da un punto di vista di carenza, considerato il 5 di coppe. È come se qualcuno qui si stesse abbattendo, sento, tra le cose che ci sono da fare, tra il 7 di spade e il 5 di coppe, che sono carte che insomma indicano che si è perso qualcosa, però è anche vero che vicino a questo 5 di coppe ci sono la ruota della fortuna e la giustizia, come se qualche cosa dovesse arrivare, dovesse cambiare, però qualcuno qui con il 7 di spade o se la sta raccontando o non vuole cambiare e avete poi anche l'asso di spade, quindi è come se arrivasse ad un certo punto una comunicazione. Qui abbiamo un 4 di bastoni, wow, e un cavaliere di coppe. Ragazzi, sento che qualcuno potrebbe arrivare a farvi un'offerta, non perdete le speranze, avete anche la carta della stella. Vi dirò, in base alla situazione che avete, potrebbe essere il partner che vi invita ad andare a convivere, che insomma si può parlare di casa per qualcun altro con la carta della giustizia ci potrebbe essere come un contratto, qualche tipo di accordo, qualche tipo di firma da dover mettere nel mese di maggio. Andiamo a vedere la torre. Tre di spade. E morte. Datemi una carta per il 3. Il re di spade. Qui è come se dovesse essere destrutturato qualche cosa, ragazzi. C'è anche la morte, qui c'è un cambio da dover effettuare. Considerato il re di spade può essere un cambio di mentalità. Tenete presente che anche qui avete un 7 di spade, quindi o vi dico arriverà una verità che in qualche modo cambierà la situazione. Può essere una vostra verità, ma considerato che abbiamo anche il cavaliere di coppe, vi dico che potrebbe essere una verità o una comunicazione che arriva dall'esterno, mettiamola così. Andiamo a vedere il 4 di coppe. Imperatrice, 8 di coppe e asso di bastoni. Qui è come se vi dicessero di sperimentare cose, diciamo, al di fuori della zona di comfort. Il 4 di coppe è una carta di cecità. Qui è come se non si vedesse quali sono le azioni da intraprendere per perseguire la vostra abbondanza. Può essere finanziaria, può essere un'abbondanza a livello di gestazione di qualche progetto. Andiamo a vedere il 6 di coppe. Abbiamo un 2 di coppe. Secondo me, ragazzi, qua inizia una relazione, io ve lo dico, o è una relazione o è una convivenza, ma c'è qualcosa che cambia a 360 gradi, eh? E 2 di bastoni. Allora, il 6 di coppe è anche una carta che fa riferimento alle energie del passato. Quindi non vi nego che potrebbe essere una persona che avete già, cioè che conoscete già, non necessariamente l'avete già frequentata. È facile che non siate mai stati intimi con questa persona, però ho la sensazione che questo movimento, questa verità che potrebbe farvi spostare da dove siete, ehm, può farvi avvicinare a una relazione a due. Se non fosse quello il vostro caso, perché magari siete già felicemente sposati e via dicendo, può essere una collaborazione lavorativa o anche con qualche familiare, devo dire. Andiamo a vedere un attimo la sacerdotessa. Fante di pentacoli e 9 di bastoni.
Guardate ragazzi, io credo che ci sarà una nuova chiarezza mentale grazie a questa verità di cui ci parla l'asso di spade. Prima c'era questo 7 di spade e questa mentalità un po' di carenza del 5 di coppe, come se si stesse combattendo, lottando su qualche cosa che è stato e sul quale o sulla quale non si può più fare niente. Qui c'è come un riconoscimento, come se ci fosse il bisogno di un riconoscimento o il bisogno di un input, sì, come vi avevo detto prima. Però secondo me voi ve lo aspettate dall'esterno, però in realtà facendo questo lavoro di destrutturazione, le cose semplicemente cambieranno, è come se arrivasse a un certo punto la chiarezza mentale. Vi dico che potreste anche incontrare, e potrebbe riferirsi a quello, la ruota della fortuna, perché parla anche di opportunità favorite, opportunità, ehm, nuove opportunità fortunate e ci potrebbe anche essere questa reunion con una persona che magari conoscete da già tanto tempo, piuttosto che potrebbe essere una persona nuova per qualcuno con la quale avete la sensazione di conoscerla da un'eternità. Perché vi dico che ragazzi avete giustizia, ruota della fortuna, avete la stella, il 2 di coppe, il 6 di coppe. Vi dico che per qualcuno si tratta di anime che si sono già conosciute in vite passate e ci può essere come questa reunione. Vi dico che è un qualche cosa che può guardare al futuro, ma soprattutto sento che questo momento, questa nuova relazione può effettivamente insegnarvi molto su di voi. Sapete, no, che le relazioni ci fanno da specchio. Quello che non ci piace dell'altro o dell'altra è quello che abbiamo bisogno di lavorare su di noi. Quando se io sono se a me dà fastidio il disordine in un altro è perché dentro di me non mi permetto di vivere il disordine. Ok ragazzi, devo dire che è una chiarezza mentale, come un'apertura di vedute, quella che arriva, e secondo me una volta che avrete, diciamo, più chiaro le cose, come saranno o quali sono le possibilità che vi si aprono o che avete per creare una solidità, una stabilità, una concretezza, sarà anche più facile capire da che parte andare, che tipo di azioni fare, che tipo di desideri e obiettivi manifestare. Secondo me arriva un'alleanza importante, ragazzi, ve lo dico. Può essere un'alleanza romantica, ripeto, un'alleanza lavorativa, familiare anche per qualcuno, però io ho proprio l'idea che potrebbe iniziare una relazione romantica per qualcuno. Ok, andiamo a vedere qualche oracolo, vediamo che cos'altro vi vogliono dire. Carta numero 5, gnomi. Parla di amicizia, di duro lavoro, ragazzi. Però sì, secondo me è una reunione. Ripeto, può essere un amico, un familiare o un conoscente che effettivamente ehm, conoscete da tanto tempo, cioè magari non vi vedete da una vita, però sapete chi è una di quelle conoscenze ehm, dell'infanzia anche proprio per qualcuno, o dei tempi delle scuole magari superiori, se avete già una certa età. Andiamo a vedere un koan. Immerso nell'acqua, allunghi le mani per bere. È come se vi dicesse che siete già in questa abbondanza, in questo obiettivo, in questa trasformazione, in questa destrutturazione. Sì, ma è che dov'era il 4 di coppe? Qua è che non avete un'idea
una visione più che un'idea, una visione chiara della situazione dove siete. La carta del 4 di coppe è la carta della cecità, quindi come se non vi rendeste conto di quali sono effettivamente le possibilità che vi stanno intorno in questo periodo. Andiamo a vedere ancora una meditazione di Findorn. Il dare è una benedizione ancora maggiore del ricevere. E allora dai, dai e continua a dare, senza mai calcolare quanto ti costa. Quando imparerai a dare senza pensare a te o a quanto te ne verrà in tasca, allora riceverai 1000 volte tanto. Questa è la legge. La vita non è a senso unico, è un costante dare e ricevere. Vi mancherebbe un 6 di pentacoli che non mi pare abbiate, no. Avete il 6 di coppe, dove comunque si vede anche qui una fanciulla che dà questa coppa a un bambino. Va bene, amici del leone, andate verso nuovi obiettivi, destrutturate e ristrutturate quelli che sono i vostri obiettivi, perché a maggio arriva o una proposta di unione, una proposta di convivenza, una proposta che rende più stabile, diciamo, la vostra vita a 360 gradi. Qui c'è un cambio molto positivo. Comunque spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti, fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi o condividere il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me, mi contattate via mail, io poi vi spiego come funziona il percorso sulle credenze limitanti. Lo stesso tema poi lo tratto anche nella sezione degli abbonati, quindi potete seguire il discorso delle credenze limitanti anche nella sezione degli abbonati. Chiaramente lì lo tratto in modo un po' più generico perché non ho la persona davanti, non si può fare un lavoro a tu per tu, però è già un buon materiale, ragazzi. Tra l'altro, voi vi potete abbonare oggi e se per caso vi volete disabbonare dopo 3 giorni, l'abbonamento, cioè voi potete continuare a vedere i video per 30 giorni, quindi tutto l'arco del tempo per cui vale l'abbonamento, quindi un mese. Inoltre nella sezione degli abbonamenti ci sono anche temi di metafisica, di metamedicina, insomma è un po' tutto quello che, a cui mi sono avvicinata io, che interessava a me e io semplicemente lo condivido con voi in quella sezione. Bene ragazzi, detto questo vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!